racconti antichi di un mondo lontano di un mondo perduto è la voce del tempo le pietre silenti custodi di secoli di memorie segreti in questa notte sussurrano alla luna il loro antico sapere un canto antico si svela il cozzar di lame affilate la dolcezza di poesie appassionate il tuo multo di battaglie senza uguali l'incanto di opere d'arte immortali